O Dio, noi Ti odiamo, noi Ti acclamiamo, Signore. A me, Madre dei secoli, sale il canto dell'universo. Davanti a Te cantano gli angeli e tutte le creature del Cielo. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo. Tu sei glorificato dagli apostoli, sei proclamato dai santi profeti. Tu sei testimoniato dai martiri, sei donato dai giusti e dai santi. La Santa Chiesa su tutta la terra, ti annuncia e ti proclama. Padre della gloria immensa, figlio unigenito e amato, Spirito Santo, fonte di pace. O Cristo, sei il re della gloria, sei l'eterno figlio del Padre. Per la salvenza dell'uomo peccatore, hai preso carne dalla Vergine Maria. Tu hai vinto la correnza della morte, aprendo ai credenti il regno dei cieli. Ora siedi alla destra di Dio, Padre, ma verrai per giudicare e regnare. Mostrati, amico degli uomini, date salvati attraverso il tuo sangue. Accoglili nella comunione dei santi dove c'è luce.